Oh finalmente un fottuto vlog in vacanza, non l'ho mai fatto in vacanza, cioè una vacanza seria perché io in realtà sono qua veramente con i miei genitori, non è come tipo quando vado a Los Angeles, sono proprio tranquillo questi sette giorni E niente ragazzi sono in Spagna con i miei genitori appunto e la mia migliore amica Denise che tra l'altro non so dove cazzo sono andati, non ne ho idea Micia gli ho detto devo vloggare delle cose e non li ho più visti, no perché loro si vergognano ad apparire nei video quindi vorrei farvi notare la magnificenza dei manichini che ci sono in Spagna Ma che cazzo, ma li tengono fuori anche di notte questi, perca troia Vino Vino Non c'è più vino Aspetta, aspetta Questo aspetta Mi sento negli asi urbani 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 Spaventata una bambina Per tornare in hotel ho deciso di prendere questa strada che costeggia tutto il mare, bellissimo, ho trovata io I fuochi proprio laggiù bellissimi Lei è incazzata perché la sto facendo camminare sulla spiaggia Sai no siamo al mare Dove vuoi camminare? Non è sabbia normale, sono pietre Vabbè ma è figo Guarda che figo C'è non il tizio Ma non è ghiaia Ma zia Questa Vabbè più o meno Dobbiamo scavalcare, non ci torneremo più a casa Dai dobbiamo scavalcare Sei contenta? Fammi la faccia contenta Bravissima Come on, come on Turn the radio on Oddio qua ci ammazziamo Dai è easy, è easy Dai Dai Scenti Dai Attanto dobbiamo muoverci Perfetto Molto a suo agio in questa impresa Perfetto Brava Bravissima La vuoi la bella notizia? E quella è solo la prima Ce ne sono altre 200 Tutte così Sì, sono nel ristorante Non so se si vede Sì sì Si vede anche la capa di mio padre La cosa particolare di questo ristorante Che quando finisci di mangiare C'è il dessert Che ti puoi prendere tu Hanno il dessert E poi hanno anche le caramelle Le caramelle Non so se state capendo Le caramelle Il dessert Le caramelle Il dessert Le caramelle Non è possibile Non è possibile C'è dentro il mio albergo C'è sta roba? Ma io c'ho 21 anni Ma vado lì dentro Come sta bambina qui Me ne frega un cazzo Posso tornare piccolo Per 5 minuti Vi prego il dio E dopo una vita Ho trovato colui Che ha i capelli Più ordinati dei miei Porca mignotta zio Fate come lui Usate Pantene Eccolo lì Ma non vuol dire niente A 50 anni potrebbe essere così E va bene Basta Io volevo dormire stasera Noi siamo in camera E aspetta che Si rivede Mi so che sono finiti Eh vabbè vabbè Fanculo Salve Siamo a Loredemar E vabbè La cosa che mi è saltata all'occhio È il nome di sta pizzeria Va bene E comunque sta cazzo di città È piena di ragazzi Santa madonna In questo caso sì La madonna Ciao ciao Ha funzionato ragazzi Il livello è che ho urlato È la madonna Con queste ragazze E i miei genitori sono là Ne hanno sentito anche loro Però vabbè Facciamo finita di niente Sarebbe tipo Il riccione Mettiamola così Della Spagna Quindi è pieno di ragazzi Che aspettano di entrare In discoteca Anche se questo qua È un negozio porno Però vabbè Quindi ci sono un sacco I cartelloni di DJ Che fanno le serate qua E indovinate un po' Chi cazzo c'è Il pagante Ma come Siamo in Spagna Saluta vai Ciao ragazzi Deve tenete altro Perché un fan in Spagna A casissimo E stiamo qui Ad ammirare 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 Lo Lo Cigno Arparagonato Arcolombo È Mui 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 Grande Bonito Contiamo le hoche Una Due Tre Quattro Cinque Sei Sette Otto Non lo sapevi Che mi sarei girato così Si evolve Si evolve Fermi La cosa divertente Di quando sei in piscina E c'è la musica È che Vedi la gente Che quando parte una canzone Di madonna È tutta esaltata Il grand'uomo Che prende la palla Ci prova Che culo Togliti porca puttana L'hai beccato Ma che culo c'hai Ma dai Ha vinto mio padre Ma veramente Ma come Ma come Ma vieni Cazzo ride Bravo Bravo papà Hai vinto cosa Ho vinto il coffee Ah per ubriacarti di più Che bello Guarda quanto stiloso sto bambino Hey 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 man what's up Non farlo perché Perché la vita è bella Ah è giardiniere In questi tempi il giardiniere e il suicida Sono lavori che Ecco l'è con lo superman C'è il superman Lo va a prendere Ma cosa fa Ma no Ma no Siamo a cena E a parte che qua Il ristorante è gigantesco Abbiamo finito di mangiare adesso Visto che oggi è l'ultimo giorno Ci hanno dato questo Che è il foglietto Per dare una valutazione A ogni cosa Mettendo il pallino Nella casella giusta E io ho scritto Con i pallini Vota Trump Che Ma poi adesso glielo consegno Ecco A posto E niente ragazzi Oddio l'ascella Siamo all'ultimo giorno E niente Adesso stavo per concludere il video Perché mi sono messo a montare il video In vacanza Cioè questo è il cesso L'ultimo giorno Fantastico Meraviglia La bolla E questa non è mia È rosa Ma non è mia È di Denis Anche questo non è mio Sì E niente ragazzi Torniamo praticamente domani Quindi io devo chiudere qua Così mi metto a montare il video Così ce l'avete bello pronto Per domani E concludiamo qui Spero che il video Partito High School Musical Quindi ragazzi Se il video vi è piaciuto Non sentite lasciando commento E un mi piace Anche per High School Musical Che parte a caso Anche la pagina di Facebook È come Il bello è che si ferma Anche la pagina di Facebook Ma cazzo Madonna che ricordi Ok Posso? Posso Anche la pagina di Facebook È come nel video Tata nella descrizione Se non ci siamo restiti Iscriviti e ci vediamo Nel prossimo video Bella ragazzi Grazie Grazie Grazie